Il Bitonto trova a continuità il Cerignola stecca ancora. La quinta giornata del girone H di Serie D regala una nuova scrematura di classifica, in particolare per quel che riguarda i piani alti, e consegna a sorpresa la vetta al Francavilla. Seconda sconfitta stagionale dunque per l'audace, al cospetto di una T-Maltamura cinica e spietata, gli uomini di Mister Prazienza devono arrendersi alla rete di Molinaro, domenica da dimenticare per gli Ofantini, che nel corso della ripresa sciupano con malcore un calcio di rigore. Non c'è più tempo per i fischi, invece in Casa Bitonto i Neroverdi, dopo il successo nel turno infrasettimanale con il Molfetta, centrano la prima vittoria tra le mura amiche contro il San Giorgio. 2-1 il finale, decidono Santoro e Tricarico, inutile il penalty trasformato da Di Pietro. La dura legge dell'ex punisce il Casarano, con Favetta che permette alla Casertana di fare suoi i tre punti, mentre non si fanno male Virtus Matino e Città di Fasano. Pari e tanto rammarico per il Biceglie, i nerazzurro stellati assaporano l'impresa al Giovanni Paolo II, con il gol di Lionetti che mette subito in discisa la gara. Poi il Nardò la recupera nei minuti finali, grazie ad un'autorita di Lorusso. Notte fonda infine per il Molfetta, contro la Mariglianese arriva il quarto segno X in cinque partite per la squadra di Bartoli, che non riesce ancora a decollare, mentre nello scontro tra ultima e penultima è il Rotonda a spuntarla su un brindisi sempre più in caduta libera.